Il 9 maggio 2013 si celebra la Festa dell'Europa e l'ingresso della Croazia nell'Unione. A Torino, mercoledì 8 maggio alle 19.30 nel foyer del Teatro Regio, concerto del Coro della Marina Militare Croata con il Coro dei Bambini del Regio e del Conservatorio Giuseppe Verdi. Altri appuntamenti per il compleanno europeo, giovedì 9 maggio dibattito nel Campus Universitario in Audi di Torino e a Chiomonte incontro di studio sul Trattato di Utrecht.